Palloncini, fiocchi, nonostante la pioggia la Marca si prepara al passaggio del Giro d'Italia, una festa che comporterà anche non pochi disagi alla circolazione. Domani in particolare la 17ª tappa Val d'Aora Santa Maria di Sala attraverserà l'intera provincia di Treviso da nord, Sella Fadalto, a sud, attraversando Conegliano, Ponte della Priula, Spresiano, Paese, Quinto, Zero Branco per proseguire poi verso Scorzè, Noale fino all'arrivo. Il percorso indicato impedirà l'utilizzo dell'autostrada A27 in tutta la tratta nord da Conegliano a Belluno, che verrà infatti chiusa l'autostrada dalle 12 alle 16 in entrambi i sensi di marcia. La chiusura della A27 impone un percorso alternativo molto lungo per attraversare la Marca e per raggiungere Belluno. Da Oderzo, arrivando a Treviso, Mestre, la SR11 in provincia di Venezia per arrivare a Padova. All'altezza di Padova Est si dovrà percorrere la SR308 verso Castelfranco per poi proseguire sulla SP667 a Cornuda e a Cornuda prendere la Feltrina e a Feltre al bivio andare a Belluno. Percorso simile via Mestre e Padova per chi decide di imboccare la A4 e la A28. Eccezionalmente sarà consentito l'attraversamento della Feltrina all'altezza di Castagnole per coloro che dovranno raggiungere l'aeroporto di Treviso, ma comunque fino a un massimo di mezz'ora prima del passaggio. Il rischio ingorghi e code è molto elevato, ecco quindi i consigli della Polstrada. Raccomandiamo assolutamente grande pazienza a tutti coloro che necessariamente dovranno utilizzare le strade della provincia. Chiediamo e consigliamo a tutti coloro che non hanno necessità di non mettersi in macchina durante le ore in cui è prevista la sospensione della circolazione, perché saranno forti comunque i disagi, i rallentamenti e le code che inevitabilmente riguarderanno tutti gli assi principali viari della nostra provincia, quindi la Pontebana, la SR53, la Feltrina e diciamo tutte le viabilità più importanti.